Pappa Molla. Simone ha appena costruito un grande, grande, grande razzo. Badaboom! Il razzo salta per aria. Sss, dice la mamma di Simone. Cerca di giocare un po' più in silenzio! C'è un bambino piccolo in casa! Simone va nella camera del bebè e dice: tornatene a casa tua, pappa Molla. E all'improvviso Simone si fa mille domande. È già qui da un po' di giorni. Forse resterà per sempre. Sarebbe orribile, spaventoso. E no, non vale. Non ne voglio sapere. Se rimane, faccio popò dappertutto. Ecco che piange. Quando ritorni in ospedale, pappa Molla? Chiede Simone. Ma insomma, Simone, è il tuo fratellino. Resterà qui per sempre, lo sai. Per sempre? Sì, per sempre, mio piccolo coniglio. Buonanotte, mio piccolo coniglio! Gli dice la sua mamma. Buonanotte, mio piccolo coniglio! Gli dice il suo papà. Buonanotte! Risponde Simone. Mamma, non mi hai dato il bacio della buonanotte! Ma sì, mio piccolo coniglio! Dammene un altro! La supplica Simone. Allora, la mamma gli dà un altro bacio, poi il papà gli dà un altro bacio. Simone chiude gli occhi, ma non riesce ad addormentarsi. Resta sveglio per lunghe ore. Poi comincia a pensare al lupo, al grande lupo cattivo. Pensa a lupi grandi e lupi piccoli, ai papà lupo e alle mamme lupo, alle sorelle lupo, ai fratelli lupo e ai bebè lupo. E all'improvviso Simone è certo e sicuro di essere circondato da migliaia di lupi. Mille milioni di grandi lupi cattivi che mangeranno Simone. Simone corre nella camera di mamma e papà. Resta accanto al loro letto senza far rumore. Torna a letto, mio piccolo coniglio, gli dice il papà. Non posso, ci sono i lupi in camera mia. Posso dormire con voi? Chiede Simone. Non se ne parla neanche. Nel corridoio Simone sente degli strani rumori. Pappa Molla! Esclama Simone. Blaghi blu lega blu. Cacapututu. Risponde il fratellino di Simone. Vieni, mio piccolo pappa Molla, non puoi restare qui. Ci sono i grandi lupi cattivi in casa. Vieni, ti proteggerò io, mio piccolo, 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 piccolo pappa Molla. Ed è esattamente quello che fece.